Ancora stanotte mi appare immenso il cielo, oltre i buicolli montani la cui linea descrive la luna, come quando tra noi fratelli infuriava un'aria bruna, ma poi tornava acceso e fiorito e rosso un melo. La sua ora è difficile scorgere dell'eterno il velo, anche se un firmamento dell'asse certo la lacuna prodotta tra superficie di curve e indirizzasse a una duna. Se cerco occhi amati dove un giorno scorsi il gelo, o vento di passione quante veglie è la notte, mentre eravamo intenti a vivere le nostre vite, poi lo spirito mandò tutto a cocotte, errando. Il melo più non fiorisce sulle doglie, ma lungo altre linee d'universo, per nuove rotte ardite io rivedrò le stelle, cioè i tuoi occhi, intendo.